Devo leggere così com'è, scusate, allora, Abruzzo, il tuo nome è maestoso, come le tue cime, come le tue montagne, le tue cime tempestose d'inverno, tu sei un territorio fantasticamente bello tutto l'anno, adesso tu hai le ali spezzate come l'Aquila, ma un giorno tu volerai come hai sempre fatto, le aprile volano alte in cielo, tu Aprile risorgerai e volerai sempre più in alto, come hai sempre fatto nei pilleri, tu Abruzzo piangi i tuoi morti adesso, ma un giorno tu risorgerai, più forte e più bello di prima, così i tuoi figli non saranno morti in vano, vai Aprile, vola sempre più in alto, vola Aprile, vola Abruzzo! Grazie a tutti! Grazie a tutti!